E' dietro di me! E' dietro di me! Sono più velocino! Usain Bolt! Ok ragazzi, ce l'ho fatta! Madonna santa, il microfono lo sto masturbando! Ragazzi, non trovo le candele! Oh! Wow! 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 Ragazzi! Ciao a tutti ragazzi e ragazze! Benvenuti su Gioca con Mike! Ragazzi, allora, ho pensato di giocare di nuovo a Wick! John Wick! Perché questo gioco di orrore Mi sa che dobbiamo cercare le candele E trovare tutti i pezzi nella mappa Allora, vediamo naturalmente Che è sta cosa? Mezzanotte, luna di notte Ah! Dobbiamo sopravvivere fino a mattino Ogni livello è un'ora di gioco Allora, continuiamo! Dobbiamo trovare un sacco di cose Il volume ci sta! Vediamo cosa possiamo fare ragazzi! Quindi, dobbiamo cercare di sopravvivere questa notte Ecco, già ho sbagliato Perché non mi ricordo Ah! Ok! Allora, dobbiamo prendere la candela Quanto corre Lui copre la candela Così non si spegne Molto furbo ragazzi Questo tipo E dobbiamo sopravvivere questa oretta Vediamo se ce la facciamo ragazzi Perché io non sono il tipo di... Non sono quel tipo che va nei boschi di notte Nel bosco Non so proprio... Ok, ok Abbiamo un bebé Un ragazzino Non mi fa paura I piccoli non mi fanno paura Ragazzi, dobbiamo trovare... Saltiamo giù Ok, ho trovato qualcosa Prendilo Ok, qua stiamo andando... Devo accentere la cantela Con la mia cantela Per riprendere questa cantela Perfetto ragazzi Allora No, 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 no È bella Perché... Oh, wow, wow Ragazzi, questo non mi è mai successo Mi ha spento la cantela ragazzi Ho sputato lo schermo Il monitor L'ho strasputato tutto Fa niente La gioco... Oh, cazzo Corri, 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 corri Corri Questo tipo è grasso Non sa saltare Non sa... Corri più veloce Ah, quanto ha la cantela Ok Quando ha la cantela ragazzi Sto tipo non può correre Un momento Ok Può passare così Ok Dillo prima Ok, dai Porta la salsiccia calabrese siciliana Ci facciamo una bella grigliata È scomparsa la cantela No Ecco qua È ritornata... Ragazzi, non so se aspettare O accendere già la cantela Ma accendiamola Dai, fa niente Mi serve luce ragazzi Mi serve luce Prendiamola Tanto l'altra la butta Non è che la spegne E dice Oh Ok I producenti di videogiochi Fanno Ma... I producenti di videogiochi Fanno Madonna santa Che cazzo era Quello era Vi ricordate The Purge Il gioco The Purge C'era quello con la maschera Quel tipo bionto È uguale Psicopatico Vi metto la foto Ve la faccio vedere Lilian Ah, giusto Qua c'erano scritti i nomi Lilian Ne mancava un altro Come si chiamava? Tim Ecco qua C'è Tim Lilian Vodafone Oh Bello Che cazzo è Ragazzi Avete sentito i passi? Wow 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 Corri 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 C'è la maschera Dietro di me Corri Come cazzo Oddio ragazzi Devo trovare una candela Dov'è la luce? Dov'è la luce? Dai si spegna Eccola Una candela Ragazzi Una candela Non posso correre Perché sennò Non ho più fiato Naturalmente Perché tipo Wow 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 Ragazzi Che Madonna santa Che cacarella Ragazzi È dietro di me È dietro di me È dietro di me Sono più velocino Usain Bolt Ok ragazzi Ce l'ho fatta Madonna santa Il microfono Lo sto masturbando Ragazzi Non trovo le candele Oh Wow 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 Ragazzi Non trovo le candele Non trovo C'è solo Solo tre fiammifere Maledetti È un tipo molto grasso Oh Wow Eccolo Eccolo Corri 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 Madonna Sono più veloce Del vento È dietro di me È dietro di me È dietro di me È dietro di me No Corri Sì Ragazzi Ce l'ho Oddio Oddio Mi stanno seguendo qua Sembra che Oddio Peggio di The Walking Dead Ragazzi Eccola il bus Sto sudando Ma non del caldo Ragazzi Oh cazzo Vai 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 La ragazzina che piange Oh ce n'è un'altra qua Che piange Tutti che piangono Piangiamo anche noi Due minuti ragazzi Devo sopravvivere solo due minuti E poi ce l'ho fatta ragazzi Ce l'ho fatta E che non trovo le candele ragazzi Dovono venire le luci da lontano Dovrei vedere ragazzi Oh cazzo Madonna santa era Oh madonna Mi è passato davanti Vedete ragazzi Oh cazzo Madonna ragazzi L'avete visto Sembrava uno Sapete Non so se siete mai stati Su una spiaggia Da nudisti Io ci sono già stato Naturalmente Ogni tanto Passo un tipo così Oh wow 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 Non so se mi seguono Accendo la candela Ragazzi Un altro minuto ragazzi Dai Sì Ce l'ho fatta Ragazzi Ora numero due Ora numero due Ho mastruppato Povero microfono Mi dispiace bello Mi dispiace bello Mi dispiace bello Ok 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 What is this time Interview Legged Area map 5 Allora ragazzi Uh Allora I campers Quelli che sono andati a fare Il cambeggio locali Hanno sentito Dei Dei suoni Di qualcuno Che dorme Molto E russava Molto forte Loud snoring Russava molto forte Ok Si vede che il soggetto È ancora vivo E sarà Ah Ok È nel bosco In questo tempo Allora Interview Legged Area map 5 Entered Into evidence Ragazzi Notte numero 2 Eh no Ora numero 2 Ce l'ho fatta ragazzi Quindi Finisco qua Il mio video Per voi di nuovo Come sempre Lasciatemi un bel like Iscrivetevi ragazzi E ci vediamo a presto Il vostro Gioco con Mike Ciao a tutti E ci vediamo a presto E ci vediamo a presto